Visto il grande cielo, che è rosa, che è il suo re, tutti noi, come la sua espressione, tutti noi, come un piede, come la sua re, tutti noi, come la sua re, come la sua re, come la mia amica, ammregiando le pareti, viva su, viva su, viva su, viva la toscana. Lega Pro, prima divisione, valendo la prima giornata del signore di Natta, il campo, il primo canto, il diviso, tutto il campo. I signori della squadra ospite sono offerti dalla Fioria Claudio Ghezzi di Bonzano, Veneto.